L'Italia sospende l'allevamento dei visoni fino a febbraio. Misure più drastiche come l'abbattimento dei capi sono state inoltre previste dal ministro Speranza, che ha adottato queste misure dopo i focolai esplosi in Danimarca e più di recente anche in Francia di trasmissione del virus dagli animali all'uomo. In Veneto gli allevamenti di visoni sono due, il più grande si trova a Villa del Conte nell'Alta Padovana e conta 10.000 capi. La situazione all'interno dell'allevamento è costantemente monitorata dal comune e dai servizi di igiene. Attualmente l'attività è stata svolta in maniera regolare, preciso che trattasi di specie autoctone, quindi di specie nate e cresciute all'interno dell'allevamento, non abbiamo importazioni di animali, attualmente sono tranquilla, ma parlo fino ad oggi naturalmente, perché i tamponi verificati sugli esseri umani e le verifiche e i controlli clinici sugli animali hanno sempre dato un esito assolutamente di negatività. I dipendenti dell'azienda agricola che sono a stretto contatto con gli animali sono 4 e lavorano bardati con tute anticontagio. I tamponi e i test vengono svolti costantemente e il sindaco rassicura i suoi concittadini. In caso di contagio seguirà alla lettera le disposizioni previste dall'ordinanza del ministro della Salute Speranza. In caso di caso sospetto, cosa che al momento a Villa del Conte, ripeto, non c'è, si deve immediatamente interrompere quello che è il trasferimento di liquami, di attrezzature di animali, quindi la movimentazione, e in caso di positività si deve abbattere l'intero allevamento. Chiaramente in questo momento noi stiamo monitorando tutto affinché si possano evitare queste due conseguenze, perché al momento non c'è questa esigenza.